musica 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 raccogliete la roba i lingotti ragazzi raccogliete la roba eh devo la raccolgo io non mi ci sta aiuto ho troppo troppo cosa sta succedendo nascondiamoci aspettiamo ehi che pozioni ma per esempio ho mangiato la patate please aiuto i blaze datemi la roba datemi tutta la roba prendetemi voi dove stai andando? ok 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 ho fatto un fail ho trovato una cesta con frecce e una sfada sfada di? e il legno eh sì ma no sono caduto zombie zombie scheletri giù scheletri giù anche a me non mi hanno fatto niente eh perchè seguiva a me magari ok ci dispiace non puoi lamentarti con me per quello ci sono delle ceste su? su dove? qua un'ascia così a caso sono io difendetemi però oh oh sono salito accam uccisi accam mi sono limponini oh quante frecce quante frecce piacere che siete stra pieni di frecce alla faccia mia no non è per niente vero non è un labirinto ma non è un labirinto no oh ma io sono andato a sinistra eh dove c'è andato squint destra o sinistra? guarda che tanto ci dice dimmi che dimmi che qualche cosa ma no ma aspettate ragazzi non abbiamo non andiamo a caso aspettate aspettate oddio aiuto ho guardato l'enderman difendetemi eh sì se vieni in un posto magari oh sono le due cose eh siete le trasportate sono le due cose sono le due cose sono le due cose aspetta no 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 è tornato no no oh ma è tutto collegato a sta fortezza ragazzi arrivo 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 ah diciamo dai pagnotti delle pagnette mi hanno fatto aspetta property ho trovato le intersezione mi sa aspetta un attimo efficiente via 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 chiudi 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 C'è una farm Il grano Possiamo farci il minimo 30 panini Venite nella porta Dove la porta? Ma poi l'avanti dobbiamo chiudere Aspetta che arrivo Chiuso, ce l'ho fatta Arrivo Vedete qua dentro così mi ridate la roba Vedete che bello Aspetta che ti risolgo le due cose Oddio gli scherzo No, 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 ciao, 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 ciao Che bella cosa che Peccato che io stia per crepare Ho 30 osso ragazzi Ho 50 di bombia Quante frizzi sono? No, no, voglio meno Ok, va Vai, vai Rompete tutto Rompete tutto Siamo tutto il grano Abbiamo anche la tratta Scusate, abbiamo anche la tratta Non ho più spazio Sì, è vuota Sì, è vuota Ma come avrete stato ad arrivarci? Eh, c'è la stradina Che ha fatto Squid Vai dal tetto Vai dal tetto Solo che di là c'è uno scone Dove? Eh, ho visto Infatti gli ho aperto la porta Eh, cosa c'era dentro? Tanta roba Non ci basta Oddio, oddio Ragazzi, ragazzi, ragazzi È il per... È esploso un creeper Tranquillo Un altro creeper Un altro creeper Oh, mi sta lagando Mi sta lagando No, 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 no C'è uno spawner di zombie No, no, oggi è creeper Vedo un creeper Oddio, oddio, ma... Oh, picciniaccolo Picciniaccolo Ha rotto lo spawner Ok Eh, ragazzi Ci sono troppe vie C'è una via anche qua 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 dentro c'è un creeper Aia C'è un... Lasciamoli il creeper Vaca, in mezzo Ah, eh Avete un piccone No, no, no Il piccone Ho finito Eh, sì, ce l'ho io Ce l'ho io Ah, ragazzi Avete delle frecce? Sì Oh Io sì, sono pieno No, il creeper Anch'io Occhio Ah Perché non mi sta lagando? Che grava a me Lol Aspetta che vengo a prendere la tua roba Prima che c'è la futta Io smatto Oddio, non ho più spazio Avete capito? Io smatto Ma perché? Ma io ho detto Non aprite la porta E lui no Deve aprirla la porta Venite Venite Sicuro Un attimo Sto mettendo uno scheletro Owner Dov'è? Lo distruggo Distrutto Rani velenosi Rani velenosi Creeper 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 Qui per sparare Aspetta che migliore siete Qua Cosa c'è qua? Spada di ferro Anica Tutto Tutto la corazza C'è un secchio d'acqua C'è un secchio d'acqua Dio sia lodato Ce l'ho anche io Oh qui c'è un letto Con una cesta E la cesta è dentro dei libri E un po' di carica Qui ho già trovato uno spawner Io qua nascosto Davvero Zombie Che ho già distrutto Sì Qua Molto Molto Qua c'è un'altra C'è un letto qua ragazzi E te lascia No Non è notta Ci sono altri due letti Dov'è? Dov'è? Altri due letti Torce Aspettate ragazzi NT che prendo io Corazza Spada Io prendo una spada in più Lascio giù l'altra Con l'acqua sì Non possiamo accettare lo spawn Perché è notte Cioè non è notte Ho visto anche io Sì ma io vorrei capire dove la Lara Ma quanta roba Ah no forse No no bisogna andare avanti Ah forse ok C'è il ragno velenoso No ragno non muore invece Prendete Oddio Oddio Occhio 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 Ho visto l'ultimo Aspetta hai un accendino No No spezzatelo giù Occhio Ragazzi Non fanno spadere niente Aspettate un attimo Se mi date del ferro Che cazzo è successo? E spavere la triple Vabbè Niente Passiamo Non si può salire Spero Eh sì Se ti porti Ti riesco a spaccare Ahia Ho avuto paura Cos'è che è? This would be Ziftful's favorite part of the map Chi cazzo è Ziftful? Quindi vuol dire che moriremo malamente Come deficienti Ma cos'è? Questa è l'intersezione 3? No non lo so È vero che ce l'ho anche io le torce Ma la lana? No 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 Ma non è l'intersezione Ho sbagliato io Oh Oddio Venite a vedere Ma Ho vinto Ma che cazzo Sono dei kart Sì ma ci sono un po' di spawner di randi Ci sono un po' di spawner di randi Secondo me ti portano a casa Ti portano a casa Ma perché sono sempre due? Scusami C'è la gente in tre C'è una cesta su un kart No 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 ragazzi Ma non potete andare giù Ho un biglietto di tagli Oddio il creeper Io vado Ciao Ah È caduto È caduto Eh Squeak Squeak Ma tu sai che cosa stai dicendo bro? Ho troppa roba Ho troppa roba Avevo un creeper di tempo a me Delle rotaglie No mi prego Ma tu sai che cosa stai dicendo bro? Ripulire tutto che è impossibile No Cadò dall'alto Non ho finito davanti a voi Non ho finito nel muro davanti Contro il muro davanti a voi Sono caduto giù E poi sono finito per un escogione Contro il muro davanti a voi Chiude tutta la stanza Se più o meno mi riusci un po' a pulire C'è uno zombie villacero su un kart Proteggimi un attimo per favore Che magari faccio l'accendino Vai vai fallo Ho mezzo cuore Sono in mezzo ai silver Ho fatto l'accendino Date fuoco a tutti Vai io metto la TNT L'ho messo giù uno Fammone uno Eh no Non possiamo sprecare No ma la TNT Dopo la TNT Ok Oddio no No Date fuoco in silver No Ero su Ero salito su Ero salito su Ok Squid ci sei saluto Squid Ma almeno lasciarmi il perno Ma come facevo a saperlo Che ce ce Left the game To join Che ce non lo vedo proprio più Che ce non lo vedo No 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 Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ci sono le porte Ci sono le porte Ci sono le porte Ci sono le porte Però c'è un buco gigante C'è un buco gigante No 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 Per favore Creeper Creeper A tua sinistra A tua sinistra Creeper No Super Dov'è che rimandare Che c'è Perché te ne stai L'impalato Perché sei solo Ti è venuto a fame Booth Sai che non è possibile Dov'è Geo Omega Xyz Perché sei solo Ok È strano Sonia Attenta Eh Non è Omega Xyz È una copia Ah Una copia Ah Sonia Ah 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 Si è trasformata Appena in tempo